Barca Troia! Behind the sun c'è il muro! In preparazione del promo Verti Kings per Freshman del 23 gennaio in via all'ora 8 Palestra Forza e Coraggio, Staff Vertifetti Italia, Matt, Giacco, Anthony, tra parentesi Mascotte della serata Capodanno 2011 Cazzo di ubriacone Un saluto e noi andiamo ad allenarci